Aio che tempo a sto qui non t'avia stella e l'ora di Giuga. Aio Laurent et Laura d'Ampara. Ma chi è l'ora di? Isabelle Anton. Aio Giughem. Buonasera, felice di ritrovare come tutte le sere non via Stella, Padula insieme ai Sabi Antoni. Accogliamo le nostre squadre di stasera, è una partita che si piazza sotto un segno di rivincita. Conosciamo le squadre di Trail, Defi, Poletti Sciacamana, Valérie, Isabelle, Nadia. Buonasera. Giusto per rammentarci, le Trail, Defi, di una corsa tutti gli anni. Non c'è cadone che corri. Correte tutte e tre o no? Isabelle soprattutto. Isabelle, e basta. Vite. Elle a l'air convaincue, oui. Dunque, tutti gli anni, dove si passa da fare? A Bastia, a Ville di Petrabugno. A Ville di Petrabugno, 10 km, quanto? 10 km. Bon, ha detto che era una rivincita, posto che la scontratore stasera, a squadra, e avete vinto contro Elli. A squadra di Team Sport Travel, Maria Santo e Henri, salute. Salute. Maria, ci rammentiamo intorno, lo scopo di Sport Travel è di organizzare un'epoca di prove sportive ma turistiche di no. Soprattutto turistiche, per far conoscere a Corsica altrimenti che in viaggi culturali o davanti a spiaggia, se giorni sportivi in montagna o anche un altro, ma specialmente assai sportivi, pas gente che gli piace a corso o a marciare o a fare il canyoning o a fare i trail come quello che organizza i nostri nemici qui. Avversari, Basterà. Dunque, tu l'hai in forma quantunque. Quantunque. Il y avait le pas bronzé idiot, il y a le bronzé transpiré. Ma ce n'est pas tout le monde. Di sicuro. A me sapienton a me una vi presento più di Patrizia Catacega, salute. Buonasera. Io sono mica da consente, di che tutta questa animazione sportiva non sono mica culturale, perché di tutta maniera si scopre il patrimonio, si scopre la natura, dunque c'è di noi la cultura. Io di no, donc quando sono in spiaggia, sans le savoir, je me cultive. Poi vi coltivate qui tutte le sere. Che di sicuro, non pago tutte le sere. E a continuare stasera giocando a raffica. Bon, sapete, è una rivincita. On est sur les dents e mane non tu fondo il primo chi picchia e lui che risponde. Rispondete bene, pigliate 20 punti per la vostra squadra. Ci siamo? Yeah. Allora, prima domanda. Chi arma dell'armata di Pasquale Paoli è anche un nome di un gruppo di musica? L'Arcouge. Oui, anche assai che siete voi che avete pizzati i primi. L'Arcouge, risposta a voi. Perché tiene a mano alta così il tempo che la valghi. Ma ci so che hanno un metodo, perché non è. Il marche pas. No, la so, come di amica. Cominciamo. La prima domanda cominciamo. Chi animatore di televisione è famoso per Zoditata? Sa dicté. Usoditato. Sa dicté, tocca a voi. Marche pas. Dicté, vous ça dicté. Pivot. Bernard Pivot. Bernard Pivot. Risposta a voi. Bernard Pivot, che dal 2014 è presidente di un concorso. Donc, conosciamo bene Usoditato e poi come animatore dell'emissione di noi. Apostrofe. E comparo di società di dentisti, cioè di latino. Un'altra domanda. Situata des fois il y a que moi qui les comprends. Situata nel comune di Grosseto e Brugna. Chi bocca si deve francare per andare da Iaggio a Ruppia? San Giorgio. San Giorgio. Risposta a voi. Mi pare che hanno ritenuto la lezione, Oggi fa come voi, Laurent. A Wocca detta di noi, a Wocca di Stark.
Oh, joli, joli. Ah, bravo, bravo. Ultima domanda. Chi è un nome di un continente di ghiaccia a sud di un globo? Un nome di? Le continent continente recouvert de glace au sud du globe. Ghiacciato Ah, au sud. L'Antarctique. Risposta una. L'Antartide. L'Antartico. E infine l'ultima. Chi artista d'origine russa face ballare tutti in un palazzo Giubega in Calvi? Tao B. Taubi. Risposta una. Qui si vede quelli che di tanto in tanto si facciano una passata in detao. Allora. La di visto, voilà, un'epoca di urte. The place to be. The place in to Calvi. be in Calvi. Bon, 20 punti Corsica. quantunque, ma sono in testa ancora 80 punti. Bravo. Bravi. Continuiamo e giochiamo a varia via. A varia via una domanda, tre possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e Patrizia vi faccio tre proposte. Rispondete bene così pigliate 20 punti. Vi sbagliate vi cacciamo i 20 punti e regaliamo l'altra squadra. E la cominciamo a questa prima domanda con la squadra tra il figli. A Nantes, chi comune si trova l'aerodromo d'Alzitone? Tra Corti, Probia o Aghisonaccia. Alzitone. E non t'ha comune di toute façon, les autres, Corti, on est- Pupia o Ghisonaccia. Ah, tu veux dire ça? Non. Moi, j'aurais dit Propria, non. Propria. Pupia, Ghisonaccia, Corti, Milite, dunque. Ah, on dit ce que tu sais pas. Non, je sais pas, moi. Bon, mettetevi da con sé. Bon, allez, Propria. Propia, va. Valeria ha detto Propia. E la prossima volta ascolterete Nadia. Ah, no. A Ghisonaccia. Non sono mica i nostri loghi, È stato creato l'81. Ma bon, a Biagio orientale si sa che la coltu, la vio di l'americani, tempo io era. C'è un bello libro di Dumeta Dei. Anche due, Anche due. USS Corsica e dopo ha oui, scritto... Corsicana. Ha fatto la seguita We Are Corsicana. Corsicana. Con Jean-Michel Casanova. Questi sono belli libri da leggere se l'uomo si interessa Amigo. a sto tempo qui che li venivano l'americani a dai chewing gum ai giochi in Corsica. E che hanno imparato a giocare a basket, a baseball, Ah, eccetera, eccetera. C'è stato un film di noi, non ta via stile. Tocca a noi. Quali sono gli ingredienti di un calimoccio basco? Penso che se lo si dice così, no? È un so mica, parlo mica Calimoccio vasco, basco. dunque calimoccio, vino e Coca-Cola, biera e succo d'arancio o muscadello e sangria. Les ingrédients du calimoccio basque. Vin et coca, bière et jus premier. d'orange, muscat et sangria. Deuxième ou le troisième? Come è un nome? Mus? Calimoccio, Calimoccio. si scrive con una T, X e O. Cio. Quindi le troisième. Muscat. Sangria et muscat. Muscat. Sangria et muscat. De toute manière, Vino e coca, biera e succo d'arancio, muscadello e sangria. Ça plutôt, non? Bière. Ouais. Bière et Et jus d'orange. Bière et jus d'orange. Ouais. E Bière là, et jus che d'orange. viene l'ultimo. L'ultimo muscadello e sangria. Allez, una proposta per piacere. La terza. Adesso, muscat et sangria, contunque. Faudrait être fou pour faire du vin et du coca. Ma so scegli baschi. Vin et coca. La stessa quantità di vino e di coca e bene bene. Et c'est pas bon, hein? Vai, coca. Liscia. Tocca a noi. Chi è la specialità dell'isola veneziana di Burano? Uedro, a dentella o l'arancia. La dentelle. Voilà. Perché uetro di Burano no, Murano. La dentelle. La dentelle. Ne siete sicuri? Sei sicuro? Bon, è a radio, risposta una. Enfin. Ha conosciuto a Zoeda d'Oro i geremo tra il XVI e il XVIII quando Venezia era una città pudentissima. Ma penso che si va di noi e che è un'attività che esiste ancora.
Parliamo di sport nostrale. Dai, nostrale. Chi sport assomiglia a bracciuta? Si dice di no e vince. Chi sport assomiglia a bracciuta? E vince, ie. Allora, ie a lotta, a gacciutada o udiro a gorda? A lotta. A bracciuta, allora. A lotta. È conosciuta risposta buona. Ie mica gaccioti inde a e vince onde a bracciuda, posto ghi dire un sport, ghi si praticava solo una lotta a forza ierace e un ciulia mica da né cazzotti né nulla. Penso che c'è una soggiuga a rimette in ballo appena tutti questi sport anziani, gorsi. C'era di nu, dirà gorda, ma ricordo che in Bastia o veggia non antauetiu bortu boganiva su di rua gorda qui, su sport nazionale gorso. Boh, manco bisogno di fare una bracciuta per pigliare un pochi di punti. Boh, conto che avete 40 punti, ma sono sempre in testa con 100 punti. E giochiamo allora a trappola. A trappola, sono queste domande che sapete preparati dai nostri candidati. E cominciamo con la squadra Trail des filles. Elle est facile la question. Elle est facile la question. Non, la nôtre pour eux. Bon, bidaremo. Pour Marie. C'est di no, no. La nôtre est facile aussi. Bon, e una parla di l'altra strada. Di no. Torna. In 2009, quanto tempo ha messo José Combo per la prima prova soprana femminile di l'alta strada? Sono tre proposte comunque. 52 heures. 44h45, 51h35, 56h04. 56,04. C'était facile, hein? C'est facile, per quel Casani, di sicuro. Che ne so quella, se la corsa in 44 ore, 51, 56. O caschi male, so io che l'ho portata tutto il Allora, Dunque, ma questa di noi regalo. dunque risposta buona. Che avete fatto Maria? assistenza. La di corso un cunella di tutto GR su Tanaccio, dice. D'accordo. Per accompagnarla e aiutarla moralmente. La più, su No, Sur- di Emilio Chi è? Leconte che cutene. sa tutto, In quanto tempo? 41 ore, Vabbè. 41 heures, 22 minutes et 10 secondes. Voilà, ça c'est fait. 40 punti, bravi, bella risposta. Tagliate radio, dirà semplice per Eli, Chi vanno preparato. Boh, c'è una scelta di noi, allez, ça va. In 2014, peso prova sobrana. Quanto tempo ha messo Guillaume Peretti per fare l'altra strada? Allora, 31h50, 32h, 32h30. 31h50. Non, attends. 31h50, 32h. 31h50, 32h, 32h30. En même temps, je sais plus. Hein. Non, il y avait des centitas, il y avait des virgules, non? 32h30, allez. T'es sûr? Non, je sais pas. Non, je sais plus. 31, il a mis en 31. 32, allez, idée. 32, allez, on met au milieu, 32. De toute façon, c'est où les 30, voilà. Il les a mis en 30 et des brouettes. En 30 et des brouettes. Enfin là, il y a Essayez pas. 31, 50, 31, 32, 32, 30, mais j'ai pas de brouette. 32, allez, on dira 32. 32. Allez, je m'en souviens plus, mais on dira 32. Voilà. Risposta buona. Anche un poco. C'est pas mal les passé questions. à la risa, hein, quand même, si t'avais pas répondu. Hein. Donc, il y a battuto quello che ha eu record dirà Kylian Jornet. C'est ça. Comment c'est ça? Ça peut être tout à l'heure. Qui avait l'ancien record. Et qual è che l'ha un record à Ah, comment il s'appelle? François Daen. Ouais, c'est ça. Daël. Voilà. C'est un copain de Marie. Ha fatto l'assistenza. Bon, comunque avete preso un'epoca di punti, Ti hai detto 80 punti, ma sono sempre in testa, con 140 punti, bravi. L'affare è serio, Vabbè. Giochiamo a Uscia Capo. E mo la vede, dunque, per trovare su Sciappacapoli stasera. Bon, vi posso dire che è un personaggio. È difficile, È un personaggio. Vabbè.
4 indizio, 4 allora. Al primo indizio hai un'idea, 60 punti, e poi dopo facciamo 10 punti a ogni indizio. Siamo pronti? Allora ascoltate il primo indizio di Patrizia. A un momento dato, quando lui si sentiva un nome in Corsica, era Gattiusegno. Era meglio appiattarsi quando scalava io. Ero di quelli che pigliavano ma che andavano in onda. À une certaine époque, quand on entendait son nom, c'était pas bon signe. Quand il débarquait, il valait mieux se cacher. Il était de ceux qui prenaient sans rien donner. Un bel aiuto, lui, ça. Il è bello. Saracino. Un nemico a avvenement, vi dico subito. Così è Continuiamo. fatta. Un altro indizio pa 50 punti. Sono nato in Turchia in un 1485. E ha girato in tutto il Mediterraneo, in Corsica, non ha mica avuto solo nemici. Mi sono alleato con San Piero contro Genova. C'est Dragu. Avete picchiato un tuo funzo e mi dite? Dragu. Dragut. Cos'è il suo nome? Dragut. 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 Qual è Dragut? Era un saracino che veniva a fare razzia nelle corse di Corsica. E dopo... Preso di pirati, chi io? Sì, è un corsario. Corsario, ouais. Moi, je n'étais pas née. Hein. E allora, Henri? E dopo quando Francesco I, re di Francia, si è alleato Con San Piero? San Piero, Cosa- Cavadaia, pa Francesco I. beh, dunque, E dopo Francesco I si è alleato con Dragut, mi pare, e sono venuti in Corsica tanto per lottare contro i genovesi. Esattamente. Ma prima era stato fatto prigioniero nel 1540 da Doria, mi pare, e l'avevano chiuso per un anno di un fortino, dopo l'hanno liberato contro soldi. E dopo, ecco. Dunque, da nemico è passato alleato. Dunque, i nemici devono essere amici. Ha avuto un statuto di residente, se lo si può dire, un momento dato. Bon, le trail des filles. Avete capito che Henri conosce tutta la vita di Dragut. Henri, t'es E fort. la risposta è buona. Bon, ça sent pas bon là. Ah, pas gênant. Là. 130 punti. Ma passare in città hanno vinto la squadra di team Sport Travel con 180 punti. Con poco. Grazie a Dragut, il nostro amico Dragut. Dragut va tomber, hein. Dragut va tomber. Enfin, du coup, un partout. Parfait. Un partout. Allez, régalez pas tout le monde. I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di assogare con le creazioni profumate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica con i prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Bon, non so per conto vostro, ma io mi sono accampato stasera. Dunque, venite a giocare con noi, sabiantoni.tv. Da qui una stundetta di informazioni, non ta via stella e non su di scappa. Voglio ringraziare il pubblico di stasera e due belle squadre. E a me Sabiantoni, a me Patrizia, che faceva. Basterà per stasera, ci ritroveremo da qui a poco, allora ciao. Vieni là, vieni là.